Oh mio Dio, io che petto la natura, l'odio! Non ti ferma, non ti ferma! Perché non ti fermi? Oh mio, io volevo solo prendere un po' d'aria. E questo cos'è? Ma che succede? Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Vieni da me, Margaret di New York. Oddio. Nonna Annie, non mi riconosci? Veso che sei una ragazza curiosa. Coraggio, vieni, guarda come rendo grazie alla madre Terra. Ma in realtà non sono così curiosa, stavo solo... Guardati insomma, è stata madre Terra donarci tutto questo, così come ha fatto sì che tu ed Andrew foste uniti per la vita. Dobbiamo renderle grazie e chiedere che il tuo Andrew sia abbondantemente fertile. Vieni, balla con me e rendiamole omaggio. Senza, non è che potrei ringraziarla da qui, preferisco... Io insetto! Ok, ok, ok. Allora adesso scenderò giù a ballare insieme a lei. Segui e impara. I-I-I-A. I-I-A. Coraggio, Margaret. Senti il ritmo dei tamburi. Ora tu. Io ho cotto. Canta. Canto cosa? Ma qualsiasi cosa ti venga in mente funziona così. Ma io non ho cotto, non ho le scampi. Camino agli alberi, usano i vocali. E, o, o, e, sì, sì, canto, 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 bravo, sì, all'universo, all'universo, all'universo. Cosa di ingraziare? Per il vento, per il vento e la valle, per la valle, ed i maschi con le palle, tremate, spondite, più forte! Per il vento, per il vento, per la valle, per la valle, per i maschi con le palle, per le bacche nelle scale. Grazie, madre e terra, per il vento, per il vento, per la valle, per la valle, per i maschi con le palle, o, tremate, spondite! Oh, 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 oh Tua nonna mi ha chiesto l'intonare. Ecco, un canto, un canto dal cuore. Ale, questo ti viene dal cuore? Io l'ho fatto per il ritmo. Mi è arrivato il telefono, vado a ritirarlo, vuoi venire? Oh sì, voglio venire, voglio venire. Oh, aspetta, lei è... Va bene se vado con lui? Qualunque cosa fai è quello che sarà. Ma è d'accordo se vado? Certo, vai. Ciao, nonna. Jane? Tito! Bianchi! Bianchi!